Anche Inter-Napoli 1-1, come sempre, ci ha dato tanti spunti da analizzare, tra un tema tattico, la questione attacco sotto i riflettori e soprattutto alcune dichiarazioni che ho trovato molto interessanti nel post partita. Non solo le dichiarazioni di Antonio Conte con questo suo sfogo che abbiamo analizzato già in un altro contenuto che trovate sul canale, ma altre parole di cui voglio parlare in questo nuovo episodio di uno dei format più apprezzati qui sul nostro canale, ovvero le 5 cose che forse non hai visto in Inter-Napoli 1-1. E allora, ben ritrovati amiche e amici passioni interisti in questo nuovo episodio di oggi. Vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto mi raccomando iscrivetevi al canale, clicca sul tasto iscriviti. Oggi sono in trasferta, sono negli studi degli amici di Tutti in the Box dove sarò live tra poco mentre sto registrando, forse il video uscirà più tardi e quindi ci potrete seguire anche lì. Qui come al solito, il giorno dopo la partita, dopo aver analizzato più a fondo la gara, voglio sollevare alcuni spunti di riflessione che poi approfondiremo ulteriormente nella diretta alle 19:30 con la nostra analisi tattica e le statistiche della gara. 5 punti, anche 5 curiosità, perché il primo che butto lì, come sempre in ordine sparso, è relativo a Romelu Lukaku, che insieme ad Antonio Conte era forse l'uomo più atteso, anche se per Lukaku c'era già stato il ritorno a San Siro da ex l'anno scorso nella gara dei fischietti. Ecco, ancora una volta i fischietti vengono inutilizzati perché tocca pochissimo il pallone. Questa volta c'è stata anche una differenza che forse non avrete visto, ma perché DAZN non l'ha inquadrato, nel salutarsi all'inizio gara tutti i giocatori dell'Inter questa volta hanno dato il 5 a Lukaku, mentre l'anno scorso c'era stato anche una serie di giocatori che lo avevano ignorato. Quindi anche questa volta comunque Lukaku assolutamente in ombra, per cui il problema non era il mancato saluto dei nostri giocatori, il problema non era nemmeno i fischietti, casomai è stato un Acerbi di cui tra pochissimo parleremo. Seconda osservazione invece, questa torniamo un pochino più sul tecnico, un pochino più sul campo. Arriviamo da una partita contro l'Arsenal in settimana in cui c'è stata una valanga di calci d'angolo contro l'Inter, 13 per l'Arsenal, e non abbiamo mai subito gol e in generale sono arrivati veramente pochi pericoli secondo me da quelle situazioni. Mentre contro il Napoli, pronti via, prima volta che superano la metà campo, seconda anzi volta che superano la metà campo, arriva un calcio d'angolo dove forse Dumfries poteva anche fare un pochino più attenzione e non concederlo, e subito arriva il gol. Inzaghi qua nel post partita, prima dichiarazione interessante secondo me, parla ancora una volta di disattenzione, parla di disattenzione soprattutto dei singoli, senza puntare il mirino, comunque, anzi, parla di una disattenzione generale, però è chiaro che si parla dell'atteggiamento difensivo di chi era in zona soprattutto. Si ripropone quindi il tema della testa. Qualcuno dice che a questa Inter, se si alza il livello della sfida, soprattutto in Champions League, c'è più attenzione, si alza la soglia dell'attenzione, c'è anche più voglia di mettersi in mostra, mentre in campionato c'è meno fame dopo aver vinto lo scudetto. Io trovo invece più interessante un'altra dichiarazione, lo spunto di Hakan Çalhanoğlu, che su questo dice che giocare tante partite ravvicinate, secondo lui, è più difficile di testa piuttosto che di gambe, quindi riuscire a tenere alta la tensione non è un discorso di competizione o di avversario che si va ad affrontare, quanto del fatto che si stiano giocando tantissime partite ravvicinate e stare sempre sul pezzo così non è semplice. Çalhanoğlu, tra l'altro, terzo spunto, si presenta in conferenza stampa subito dopo il rigore sbagliato, e è un buon messaggio comunque del volerci mettere la faccia, tra virgolette, anche se capita di sbagliare, non ne farei un dramma su questo rigore di Çalha, anche se c'è da dire che in un mese Çalha ne ha sbagliati 2, perché ha sbagliato anche quello con la nazionale dove più che altro è scivolato, però comunque è un rigore che viene annullato ed è una cosa inusuale per lui che aveva segnati 19 su 19 con l'Inter. Speriamo ecco che non ne risenta di testa, visto che si parla ancora di testa, perché è fondamentale la testa per i rigori, si battono prima con la testa che con i piedi. E sempre sul tema della testa, della mentalità, della concentrazione, dopo il rigore sbagliato, chiedo a voi, non so se avete avuto la mia stessa impressione, a me sembra che la furia agonistica, la voglia di vincere da parte dell'Inter sia durata un po' poco, anche se Inzaghi dice che era tentato di non fare i cambi perché vedeva che stava funzionando tutto. Sono un po' meno d'accordo con questa dichiarazione. Ecco, dopo il rigore soprattutto mi è sembrato un Inter un po' stanca e forse un pochino svuotata mentalmente dall'errore. In generale, quando sbaglio il rigore è sempre una botta comunque a livello psicologico, a livello di testa. Quarto punto, poi, dal punto di vista tattico di questa gara. C'era chi diceva in settimana che l'Inter avrebbe dovuto prendere spunto dall'Atalanta la settimana scorsa per battere il Napoli, ma come ho detto più volte l'Inter è troppo diversa dall'Atalanta. Infatti è il Napoli che più che altro ha preso spunto da quell'Atalanta che ha affrontato la settimana scorsa. Marcatura quasi uomo su uomo con tanti duelli individuali, il Napoli ne ha vinti di più probabilmente alla fine. È stato molto interessante il tema di Politano, che abbiamo sottolineato più volte in diretta, poi ho sentito che ne hanno parlato anche a Sky. Politano ha giocato praticamente su bastoni, francobollato all'inizio.
poi a un certo punto, quando ha cominciato ad abbassarsi di più, a fare addirittura il quinto difensore nella difesa a 5 del Napoli, siamo cresciuti da quella parte, tant'è che l'Inter con quei palloni, diciamo, a cambiare campo, stava riuscendo a mettere in difficoltà la difesa, quindi Conte contromossa si passa a 5 dietro e diventa più difficile per l'Inter cambiare campo e trovare gli esterni liberi. Ecco, a quel punto siamo cresciuti da quella parte, è vero, ma c'è stato bisogno da parte dell'Inter di tantissimo movimento per creare difficoltà a questo Napoli che si difendeva con un blocco basso, prima un blocco medio, poi un blocco basso molto molto attento. Abbiamo avuto di tantissimi giocatori che si muovessero, andando anche più spesso del solito fuori posizione, perché sappiamo non abbiamo quel giocatore che fa dribbling, e le prime occasioni, alcune importanti occasioni arrivano con Pavard e Acerbi addirittura che si inseriscono da dietro. Quindi questo è un gioco che ti premia, diciamo diventi più imprevedibile, ma poi ti fa anche perdere qualcosa a livello di lucidità dietro, e questo è stato un tema più che altro delle altre partite, piuttosto che in questa dove il Napoli è stato molto poco offensivo. Quinto punto, è che in questa sfida comunque in tanti diranno che hanno perso gli attacchi, e può essere una chiave di lettura. Probabilmente hanno vinto le difese in realtà, perché i migliori in campo è stato premiato Rachmani, secondo me ha giocato meglio Buongiorno, che è stato impressionante, e Acerbi da parte dell'Inter è stato il migliore. Quindi bravi loro individualmente, bravi le squadre nella fase difensiva soprattutto, meno bravi gli attaccanti chiaramente, però faccio scegliere a voi chi ha vinto e chi ha perso in questo duello. Lukaku ha fatto qualcosina in più di Lautaro Martinez, secondo me, un Lautaro Martinez che sta diventando un po' un caso, almeno per quello che leggo nei commenti. Io non sono d'accordo con alcuni commenti, ma ne riparleremo poi anche in un altro contenuto. Cito anche Thuram in realtà, perché si sta parlando tantissimo di Lautaro perché ha quel peso chiaramente del rinnovo di contratto sulle spalle, ma anche Thuram l'ultimo gol in campionato lo ha segnato il 5 ottobre, quella tripletta col Torino, quindi è passato più di un mese. Poi Thuram ha, oltre a non avere quel peso dell'ingaggio sul groppone, ha quegli strappi in più in campo aperto che entusiasmano e quindi catturano anche un po' di più l'occhio, viene giudicato anche in una maniera un pochino più morbida da Lautaro Martinez. Ma comunque questo non toglie che Lautaro Martinez è un tema da discutere, gli dedicheremo anche un contenuto, come dicevo poco fa. I gol comunque, anche se meno del solito, sta riuscendo a trovarli perché è fortissimo e lo sappiamo, ma Lautaro è un fuoriclasse che può ambire ad andare sopra quel settimo posto del pallone d'oro che lui si è prefissato come obiettivo con quelle sue dichiarazioni, quando riesce a fare anche tutto quel lavoro che c'è attorno al gol, e in questo momento questo lavoro attorno al gol sta un pochino mancando, ecco, rispetto a quelli che sono i suoi livelli. La mia preoccupazione è: vedremo mai davvero il vero Lautaro Martinez quest'anno? Perché io penso che il vero problema di Lautaro Martinez sia il fatto che lui ha bisogno di lavorare bene in un tempo dedicato, visto che ha praticamente saltato la preparazione estiva, e questo tempo per lavorare bene nei fatti non c'è. Qualcuno direbbe potrebbe saltare la nazionale come ha fatto per esempio Lukaku, è un tema, però se Lukaku salta la nazionale per lavorare per il Napoli e Lautaro Martinez non lo fa, io ci vedo anche un po' della differenza che c'è tra Lautaro e Lukaku, che una differenza che ha contraddistinto anche le due carriere, secondo me, a livello proprio di attaccamento, di professionalità e anche di cattiveria agonistica che i due ci mettono. Quindi entrambe le cose poi vanno pesate. Di questo poi parleremo a parte, come dicevo. Nota bonus, ne parlavamo già in diretta, ne riparleremo anche stasera live alle 19:30. Sono sempre più impressionato da questo Buongiorno, che rimane forse il vero rimpianto, ecco, di questa partita contro il Napoli, visto che è proprio quel giocatore di cui c'era bisogno, è proprio quel tipo di giocatore che ci manca lì dietro. Non che Acerbi abbia fatto male, anzi, come dicevo, è stato il migliore dell'Inter in questa prestazione, però quel Buongiorno lì a livello proprio tecnico, a livello progettuale, a livello anche di status, era davvero il colpo migliore forse in questo momento da andare a fare, e purtroppo l'abbiamo visto contro, e abbiamo visto che è stato veramente un fattore decisivo per il Napoli di Antonio Conte. Fatemi sapere un po' che cosa ne pensate anche voi, quali altri temi magari e altri spunti avete visto in questa partita, così poi alle 19:30 leggiamo i vostri commenti in diretta, e alle 22 vi aspetto chiaramente su passioninter.club come ogni lunedì, nuovo appuntamento dedicato alla nostra community esclusiva con cui ci confrontiamo su tutti i temi del momento, e poi, visto che siamo adesso in piena sosta per le nazionali, questo sarà un appuntamento speciale nel club dove faremo un riepilogo di tutto quello che abbiamo visto fino ad ora e un bilancio, diciamo così, di questa prima parte di stagione,
stagione, visto che poi inizierà un ciclo fino a marzo senza soste praticamente. Quindi vi aspetto su passioninter.club, la community dei nostri sostenitori con interisti da tutto il mondo. Vi lascio con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.